troppo più biondo. Come è bello! Ma chi è il soldatino di biondo? Di biondo? No, no, Bea, di biondo, non di biondo. Non sai la storia del soldatino di biondo? No! Ma è una favola bellissima! Ah, sì? Certo! Vuoi che te la racconti? No! Sì, scherziamo! Allora te la racconto! Sì! C'era una volta, tanti anni fa... 15? La racconto io o la racconti tu? C'era una volta, tanti anni fa, un bellissimo negozio di giocattoli. Sì. E dentro questo negozio c'erano 25... dadini! Mammina, vieni a salvarmi tu, mammina, ti prego! Allora, sono due ore che sto cercando di provare. Passi difficilissimi di danza, ci sono qui e mi dai fastidio. Continui a urlare, io mi devo concentrare questi... Zitto, ciao! Scusa un attimo, aspetta, ma tu chi sei? Ma come chi sono? Ma non lo vedi? Ase! Aspetta, Ase! Una Polly Pocket! No! Mini Polly! Ma aspetta, no, sei una witch, eh? No, sei... Aspetta, guarda. Ma sei una Barbie, sei... sì, le Barbie sono molto... Cosa? Ma no, bionde. Ah, sì? Carine anche. No, beh, ma scherzo. E sei per caso una pupazzolona? No! Sono una ballerina. Una ballerina? Non ho deciso. Una ballerina di casa. Soldatino cominciò a correre, e a correre, e a correre ancora. E quando ebbe corso per quasi due giorni, all'improvviso si mise a piovere. Le gocce cadevano sempre più fitte. La pioggia gli pungeva il viso e si confondeva con le sue lacrime. Il soldatino piangeva e piangeva, cercando di non farsi vedere perché, si sa, non è bene che un soldato pianga e si lagni. Ma la pioggia continuava a cadere. Lentamente il livello dell'acqua cominciò ad alzarsi, oltre le sue caviglie, oltre le ginocchia, oltre la vita. Il soldatino faticava a rimanere a galla, perché era fatto di piombo. E poi nessuno gli aveva mai insegnato a nuotare. Era stanco e aveva tanto freddo e aveva quasi rinunciato a lottare, quando all'improvviso vide galleggiare poco distante una bellissima barchetta di carta, fatta sicuramente da qualche bambino con dei ritagli di giornale delle vecchie riviste. Il soldatino fece leva sulle sue ultime forze e riuscì a issarsi sulla barca. E poi, stremato, si addormentò. Oi vita mia. Oh, cuore, pesi più del piombo, cuore. Sei stata il primo amore, il primo e l'ultimo sarai per me. Ballerina, tu sei il mio unico tesoro, il mio unico amore. Resisti, che fra poco saremo di nuovo insieme e allora balleremo.
Anzi no, marceremo. Anzi no, tu ballerai e io marcerò. Ma di sicuro non marcerò in questo fiume perché il tuo amore, ballerina, il tuo amore mi ha reso forte, tenace e coraggiosissimo. Mi hai sentito, ballerina? Mi ha reso forte. E allora dimmi, dai, dimmi, come ti sembro? Ti faccio ridere, sono bravo? Dai, dimmi, sì. Dai. Sì, sì. Forza, dimmi. Sei bravissimo, ma sì. Bravo proprio, Sì, sì. Però adesso devo proprio andare io perché, vedi, la barchetta fa... e va la barchetta verso la corrente dove devo andare anch'io. Bugiardo! Tu stai mentendo. Ti si vede dagli occhi lucidi. Va bene? Sì. Bravo. Tu sei marciale? Oh, come no, sono un soldato. Molto bene.